piove su berlusconi è la gelata del berlusconismo e anche se poi meteorologicamente fa ancora abbastanza caldo il cavaliere indossa un borsalino nero come la pece e poi diverso da tutti gli altri cappelli e cappelletti e berretti e ilmetti messi in testa per vent'anni nelle ore liete del potere non è più tempo di caschi da mazinga da gelatai da capistazione giocatori di baseball copricapi pelose altre vanitose civettuole trasformazioni nel tempo visivo gli accessori parlano quello scuro cappello a falde larghe lo fa più vecchio più affaticato più fuori dai giochi si avvicina il momento quando forse si potrà dire cavallerescamente più il cappello o tanto di cappello dinanzi al più grande sconfitto